Profumo esotico Quando, in una calda sera d'autunno, ad occhi chiusi, respiro l'odore del tuo seno ardente, vedo svolgersi rive felici nei fuochi abbaglianti d'un sole monotono. È un'isola indolente dove la natura produce alberi strani e frutti saporiti, uomini dal corpo snello e vigoroso, donne dallo sguardo schietto che è un incanto. Sulla scia del tuo odore, verso climi affascinanti, vedo un porto stipato d'alberi e di vele, ancora sbattuti dai flutti del mare, mentre un'aria impregnata dal profumo di verdi tamarildi che gonfia le mie narici nella mia anima si fonde col canto dei marinai.